prendi il shaggy shaggy 0-1 0-1 1-2 disblocking facciamo così NL mi volto aia vai tu 1 sono dietro di me non c'è rimasto uuu quanto di scena è così lo faccio preso io non c'è non c'è è difficile non c'è non c'è non c'è Ha anche il forno di dove non c'è è così non c'è non c'è non lo so no aspetta venisse a punto un altro per me da casa cosa arrivo? questo mi ha passato non ci fudi questo mi ha passato non ci fudi guarda ma? ah ah vaffanbagno mi ha fatto capa sotto mi prendi la mia scheda ma ne è vero ne è uno venti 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 a sera ma no c'è chiedo da dietro ma chi madonna ma me le vestiti ricco Di kille con me stasera Raga, mi spada, mi dubbo, ciao Hai guys